Monica, con grande piacere, grande affetto, non potendo essere presente al tuo meraviglioso matrimonio, ecco che ho rimediato, seppur in piccolo, inviandoti questi auguri veramente di cuore per te e tuo marito, che è passato una giornata fantastica e anche una vita fantastica. Chiaramente a questi auguri si uniscono quelli di Franco e anche del Massimo. Quindi che dire, spero di vedervi e vederti presto, non mi scordo le nostre bellissime passeggiate fatte in quella del festa di Sanremo, tra risate, meravigliose e grande simpatia e grande affetto. Come diceva Sandro Superi, l'autore del Piccolo Principe, le più belle parole non sono quelle che si dicono, ma sono quelle che arrivano dal cuore anche nel silenzio. Quindi un grande bacio, un grande bacio a te e a tutti i tuoi invitati per questo giorno. Ciao dai!